Ci sarebbe un giostraio dietro le rapine messe a segno nel luglio scorso ai danni di 2 distributori di benzina nel Veneto orientale. I carabinieri del reparto operativo di Venezia sono risaliti e hanno arrestato Rodolfo Battistutti, 55enne, pregiudicato senza fissa dimora, ma gravitante nella zona di Breda di Piave. Assieme a lui è stato individuato il possibile complice, Omar Zucchetto, 38 anni, di Fossalta di Piave, incensurato, operaio, ma con frequentazioni legate al mondo dei giostrai. Per lui è scattata una misura restrittiva più lieve, gli arresti domiciliari. Entrambi sono stati arrestati oggi, ma hanno negato ogni addebito. Ad inchiodare Battistuzzi ci sarebbero tracce di DNA trovate nella moto rubata con cui sono fuggiti dall'ultima rapina. I due hanno colpito, minacciando con una pistola e un taglierino, il 1° luglio il distributore X-Oil di San Biagio di Callalta e poi, 20 giorni dopo, il distributore Agip di Musile di Piave. In quel frangente sono fuggiti con una moto risultata rubata a Marghera, che hanno abbandonato per dileguarsi in auto. I carabinieri sospettano si tratti di rapitori seriali e hanno lanciato un appello alle vittime della quindicina di rapine eseguite nell'ultimo anno nel Veneto presso i distributori di benzina di rivolgersi all'ARM nel caso in cui riconoscessero nei due i malviventi che li hanno derubati. Sospettate si tratti di rapine seriali? Sì, abbiamo tutta una serie di rapine fatte con lo stesso modus operandi sulle quali stiamo lavorando, rapine peraltro anche commesse in altre province.